partiti in vantaggio Granzafe davanti a Gialapegno Sempre Drago, Lord Shekin, Familiar Destiny e Azo Razai dopo 300 metri di corsa in vantaggio Granzafe attaccato all'esterno da Sempre Drago seguono Gialapegno, Lord Shekin, Familiar Destiny e Azo Razai passa Sempre Drago davanti a Gialapegno Granzafe, Lord Shekin, Familiar Destiny e Azo Razai all'inizio della curva in vantaggio Sempre Drago davanti a Gialapegno, Lord Shekin, Granzafe, Familiar Destiny e Azo Razai poco prima dell'ingresso in dirittura in vantaggio Sempre Drago davanti a Gialapegno, Lord Shekin e Granzafe i cavalli entrano in dirittura con Sempre Drago in vantaggio lungo la corda attaccato all'esterno da Gialapegno seguono Lord Shekin, Familiar Destiny, Azo Razai e Granzafe e in leggero vantaggio Gialapegno con all'interno Sempre Drago seguono Azo Razai, Familiar Destiny e Lord Shekin torna in vantaggio Sempre Drago davanti a Gialapegno Familiar Destiny e Azo Razai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti